Papà, papà, vieni un attimo, mi serve aiuto in un compito Compiti? Aspetta, arrivo Ok Cos'è? Cos'è devo fare? Eh, la poesia, io credo in Dio Eh, poesia? Come? Poesia Ah, poesia No, poesia Ah, poesia Aspetta, quale? I believe in God I believe in God in inglese Ok No, quello italiano E il bene in inglese? Eh, lo so, però quello è il titolo Va bene Dai, io lo dico così, dai Ok Io credo in Dio, Padre Onipotente Io credo in Dio, Padre Onipotente, creatore del cielo e della terra E in Gesù Cristo, suo unico figlio, nostro Signore, quale fu il concetto? Pian piano, perché non vedo niente dopo? Quale fu il concepito? Spirito Santo, nacque da Maria Vergine Pita sotto Ponzo Pilato Crucifiss... fu crocififato Crucif... non posso dire E morì Cioè, morì Fu sepolto Incese Discese Dagli inferni Papà, quello non è inferni Inferni Inferno, no? No Ok Almeno penso Ok Dagli inferni Sì Aspetta, aspetta Sali in cielo Cosa vuol dire? Ah, nel terzo giorno Resuscitai da morte Resuscitai da morte Sali in cielo Si siede Si sedette Alla destra di Dio Padre Onipotente Perché così? Eh, potente, no? Eh, potente però Oh, dai Da Dio Padre Onipotente Non diciamo Perché? Allora Da Dio Padre Onipotente Dio Padre Onipotente La Vita I Vivi e i Morti Perché così? Eh, vivi, no? E poi i morti Ma i vivi Non fanno così Ah, sì? Eh, poi? Sì, fanno Dai Vivi e i Morti Credo Nello Spirito Santo Nella Santa Chiesa Cattolica Nella comunione dei Santi Nella remissione dei peccati E nella resussezione Quello che si La resussezione Non so come si dice Della carne e dei vivi E dei Delle carne E dei morti La La vita La vita E la vita Eterna Amen Quasi Quasi Perpetuo Eh, no E' perfetto Eh, però Qualche parola Hai sbagliato Eh, no E' perfetto Deve dire Perpetuo così Eh, però tu mi hai fermato Dio Sì, tu mi hai fermato Se vuole ancora Tre Tre anni Come tre anni? Come tre anni? Ecco Tre Tre cosi Tre practice Come si chiama practice Devi rileggere Che volte? Tre volte Allenamento No Eh? Allenamento Practice Che sei? Allenamento? Leggi bene E poi Ripacciamo Andata fuori Dai Buonanotte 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 Buonanotte